Ciao, sono Giacomo Rossi e sono un cantante e vocal coach. Oggi ti parlerò dell'agilità vocale. L'agilità vocale è la capacità di eseguire fraseggi articolati e veloci in modo scandito e chiaro. Più il nostro strumento è flessibile ed elastico, e più riusciremo a eseguire questi passaggi in modo equilibrato e preciso, senza perdere l'intonazione. L'agilità non è solo un mero tecnicismo, ma è alla base di una buona emissione vocale libera da sforzi e tensioni. Più il nostro strumento sarà agile ed elastico, e più riusciremo a muoverci tra registri vocali differenti e riusciremo a gestire correttamente le dinamiche legate al brano. Quindi ne beneficerà anche la nostra interpretazione. Come allenare l'agilità? Prima di tutto con l'esercizio, perché come sappiamo cantare è un gesto atletico e quindi come ogni altro gesto atletico va allenato, e questi passaggi di agilità molto veloci, che possiamo chiamare melismi o riffs and runs in inglese, richiedono una padronanza molto fine del nostro corpo, e quindi muscolarmente dobbiamo fare delle cose abbastanza complesse e abbastanza veloci, per cui l'allenamento è l'unico modo per riuscire a ottenere questi risultati. Sentiamo qualche esempio. Prima di tutto, se vogliamo fare qualcosa del genere, dobbiamo innanzitutto rallentare e cercare di capire che note fa di preciso questo cantante che vogliamo imitare. La maggior parte delle volte sono scale pentatoniche o scale blues, per cui dobbiamo conoscere un pochettino queste scale. Però in questo video non vorrei proporvi degli esercizi troppo avanzati, troppo complessi, ma partirei proprio dalla base. Poi magari più avanti dedicherò altri video un pochino più avanzati su queste tecniche. La prima cosa da fare è scandire una semplice scala maggiore. Prendiamo il nostro pianoforte e scandiamo questa scala maggiore cercando di focalizzare ogni nota in modo che sia ben chiara, ben scandita. Dobbiamo immaginare come la nostra voce un insieme di fotogrammi, ok, che vanno a comporre un unico video in movimento, ok? Però questi fotogrammi sono importanti e vanno focalizzati, messi a fuoco molto bene. Oppure possiamo immaginare come proprio una scala, di fatto è una scala musicale, però una scala fisica con i gradini, diciamo, e ogni gradino deve essere al suo posto, ok? Non deve essere una discesa, uno scivolo, ok? Un altro modo che possiamo usare per visualizzare questa cosa è immaginare un ingranaggio che fa tanti piccoli scatti, ok? Vi faccio capire. Se vogliamo intonare per esempio una scala maggiore, arrivando fino alla quinta e poi tornando giù, scegliendo per esempio la vocale I, per esempio, la scala sarà questa. Non dobbiamo fare I, perché così le note non sono assolutamente scandite. Dovremo cercare di accentuarle una per una, così. Ve lo faccio senza il pianoforte. Quindi immaginando ogni gradino della scala e dando un piccolo accento su ciascuna di queste note. Partiamo da una velocità come quella che ho fatto io adesso, quindi media,
abbastanza lenta, senza esagerare, perché altrimenti poi rischiamo di mangiarci delle note, quindi trascinarcele troppo. Se però vediamo che siamo abbastanza sicuri, possiamo intanto continuare a salire. E continuiamo. Eccetera. E quando vediamo che siamo un pochino più sicuri, possiamo anche velocizzare un po'. La cosa importante è velocizzare gradualmente e ogni tanto togliere il pianoforte. Se sapete suonare il piano potete accompagnarvi voi, altrimenti potete trovare degli esercizi online, non lo so, ci sono anche tante app che vi possono dare magari la base di pianoforte per fare vocalizzi. Comunque, ogni tanto togliete il pianoforte e ascoltate la vostra voce senza il pianoforte, perché il pianoforte vi aiuta, pianoforte o chitarra, qualsiasi strumento va bene, però lo strumento vi aiuta a scandire le note e diciamo che magari vi accorgete un po' meno se state sbagliando, perché magari state facendo e poi togliete il pianoforte, vi riascoltate e succede questo, ok? Quindi ogni tanto vi date la nota e poi lo fate da soli. E se ve la sentite velocizzate. E arrivate fin dove riuscite, ok? Un'altra cosa che potete fare è lavorare su tutte le vocali. Adesso ho iniziato con la I, che trovo una vocale abbastanza utile per lavorare su questi fraseggi, però va assolutamente fatto su tutte le vocali, quindi per esempio anche la E, la O, la A e la U, su registri anche diversi, quindi possiamo anche salire e andare più verso la zona del passaggio, per il mio passaggio maschile, poi ovviamente ognuno ha il suo, e provare con la E per esempio. Cambiamo. Come vedete lascio muovere la bocca, ok? Non la blocco mai in una posizione troppo rigida e statica, perché è vero che la modulazione grossa avviene qui sulle corde vocali, però allo stesso tempo devo togliere tutte le tensioni che mi vanno a bloccare la mandibola e a serrare magari i denti o comunque a bloccare la bocca in una posizione fissa, e la lascio un po' muovere e sgancio il mento e la mandibola in modo tale da non accumulare rigidità. Questo farà sì che la vostra agilità ne beneficerà tantissimo. Ogni rigidità toglie elasticità e quindi anche l'agilità farà fatica a emergere, ok? Per cui muovendo liberamente la bocca e lasciando il mento molto morbido, andiamo a lavorare su tutte le vocali. E possiamo andare anche oltre il cambio di registro. Facciamolo per esempio con la U. Facciamolo proprio in falsetto per evitare di andare a forzare. Poi comunque più aumentiamo la difficoltà degli esercizi, più possiamo andare a sperimentare anche con la voce mista, per esempio, e quindi andare a cercare un suono già un pochino più mixato, un po' più pieno sulla zona del passaggio. Se facciamo fatica ad attaccare direttamente con la vocale, possiamo aiutarci anche con una consonante, per esempio la M, piuttosto che attaccare direttamente con A, anche se lo trovo un esercizio molto utile per lavorare anche sugli attacchi del suono. Poi possiamo aumentare la difficoltà degli esercizi. Io ogni tanto prendo spunto dagli esercizi di questo libro di Antonio Juvarra. È un libro di stampo abbastanza classico, ecco, quindi è un cantante lirico, Antonio Juvarra, un grande didatta, però lo trovo molto utile anche per il canto moderno. Alcuni esercizi li prendo in prestito e delle volte appunto mi esercito su questi qua. Per esempio, per quanto riguarda l'agilità, propone questo esercizio. Ia, ie, io, ie, ia. È molto carino perché va a lavorare su tante vocali e su un fraseggio abbastanza dinamico, non è mai uguale, non è mai monotono, sempre su una scala maggiore, però vedete che è già un pochino più articolato, e anche questo qua
vi consiglio di farlo prima in modo un po' più lento e poi velocizzandolo un po'. Forse la cosa più importante è scandire questa I, ia, ok? Che non deve essere ia, e articolare tutte le vocali. Ve lo faccio risentire. Ia, ie, io, ie, ia. E poi saliamo. Ia, ie, io, ie, ia. Ia, ie, io, ie, ia. Anche qua ogni tanto togliamo il pianoforte e controlliamo. Ia, ie, io, ie, ia. Se inizio a essere un po' impreciso, rallento e riparto da capo, ok? Anche qui ci spingiamo nella zona del passaggio, un po' oltre e poi ritorniamo giù. Yuvarra propone anche la variante, sempre di questo esercizio, con il fraseggio IEOA, così. IEOA, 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 IEOA. IEOA, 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 IEOA. Ok? Ecco, queste diciamo che sono le basi, secondo me, per una buona agilità vocale. Se siete già cantanti un pochino più avanzati, diciamo un pochino più rodati e volete esercizi un po' più complessi, un po' più articolati per lavorare sui melismi soprattutto, fatemelo sapere nei commenti e magari dedicherò altri video in futuro su questo argomento. Bene, grazie per aver visto questo video, se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale, lasciatemi pure domande o richieste nei commenti che potranno diventare il tema di video futuri. Ci vediamo al prossimo video, ciao!